La prossima ospite ha partecipato a Mille Voci che praticamente era minorenne, quindi stiamo parlando del 2018-2019, poi ha duettato con me in un Daphne and Friends. Adesso arriva direttamente dal dietro le quinte perché quest'anno è stata reclutata come segretaria di produzione, ma le vogliamo dare questo spazio. Il turco ha insistito per questo. Lei sta studiando canto, frequenta l'Accademia Internazionale di Musical. Esther D'Annunzio! Ciao a tutti. Un gradito ritorno a Mille Voci, per chi non lo sapesse, è figlia d'arte, cioè è figlia a me. Esther, ci canti? Sono solo parole. Sono solo parole. Esther D'Annunzio. Avere l'impressione di restare sempre al punto di partenza e chiudere la porta per lasciare il mondo fuori da una stanza. Considerare che sei la ragione per cui io vivo. Questo è o non è amore. Cercare un equilibrio che svanisce ogni volta che parliamo e fingersi felice di una vita che non è come vogliamo, e poi lasciare che la nostalgia passi da sola e prenderti le mani e dirti ancora: sono solo parole, sono solo parole, sono solo parole, le nostre sono solo